Musica Oh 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 Dai ragazzi, tutti insieme! Ma che cazzo è? Che cazzo fai? Testa di cazzo! Mandate via quel pezzo di merda! Sei uno stronzo! Non hai rovinato tutto! Oddio! Porca botana! Testa di cazzo! Testa di cazzo! Vaffanculo! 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 Che ha fatto questo? Non mi fa passare, capito? Ma sei uno schiavo! E come c'hai io? Oh! Che cazzo! Che cazzo! Allora! Grazie! Ah! Porco Dio! Tu a me non mi devi dire, ma tu che cazzo sei? Non sei cascato da un altro pianeta? Che cazzo è? Buon appetito! Buon appetito! Ma che cazzo sei a ti! Buon appetito! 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 Grazie a tutti.